versetto 5. Vediamo almeno che cosa Dio ci dice, che cosa abbiamo come parola di Dio, come rivelazione che Dio ha messo per noi oggi. Allora, la Bibbia dice così, vediamo il messaggio. Io sono la vita, voi siete il trasci. Chi dimora in me e io in lui porta molto frutto, poiché senza di me non potete fare nulla. Amen. Senza di me voi non potete fare nulla. Questa è la parola del nostro Dio. Lui sta dicendo che senza di Lui noi non possiamo fare nulla. E questo è almeno il tema che ho avuto, che Dio mi ha dato a cuore, di ricordare alla Chiesa questa parola che Gesù aveva detto: senza di me non potete fare nulla. Quando noi leggiamo questa parola, noi che siamo cristiani possiamo capire, ma i pagani non capiscono questa parola. Noi vediamo questi pagani senza Cristo lavorano, senza Cristo riescono a fare i loro palazzi, riescono a fare tante altre cose, perché dobbiamo vedere sempre la parola e la realtà della vita che noi viviamo. E Gesù Cristo sta dicendo delle cose molto importanti, perché se noi vediamo bene, tante persone sono riuscite nella loro vita, non conoscono Dio, hanno fatto tante prove nelle loro vite e così almeno hanno costruito. Se voi vedete, almeno abbiamo visto dei filmini a Dubai dove voi potete vedere dei palazzini grandissimi, livello di vita cambiati, tutte le cose. Tu stai dicendo wow, io sono già in paradiso, perché ci sono delle persone che vivono già in paradiso sulla terra e loro veramente come se hanno già goduto la loro vita. Ma che cosa serve a una persona che tu hai goduto per un tempo, diciamo per 80 anni o 120 anni, e passare tutta la tua eternità in un luogo di tribolazione? Queste sono delle cose che noi come Chiesa dobbiamo sempre ricordarci, che Gesù dà le chiavi, vi ho sempre la parola di Gesù, essendo Dio, Lui dà le chiavi di una vita che funziona bene. Lui sta dicendo: senza di me voi non potete fare nulla. Vuol dire che ogni cosa che il mondo farà senza avere ricorso al suo creatore avrà un tempo di vita e dopo questa fallirà. Perché che cosa servirà di fare tante cose mentre che Dio, quando ritornerà, metterà tutto? La terra sarà una nuova terra, nuovi cieli, e Dio inizierà le nuove cose. Le cose che noi vediamo oggi dovete sapere che passerà, ma prima di passare, le cose che noi abbiamo oggi passerà, ma noi dobbiamo, con le cose che noi abbiamo oggi, entreremo con questa in millennium. Millennium è un tempo di 1000 anni che Dio ha stabilito sulla terra, che noi cristiani dobbiamo, se saremo salvati, se saremo rapiti, noi vivremo in questo tempo lì. Vuol dire che è una realtà che noi avremo. Dio ci permetterà di spiegarvi bene biblicamente come funziona. Voglio soltanto ricordarvi come funziona questa. Tu abiti nella tua casa, quando Gesù ritorna, voi tutti siete rapiti. È importante questo, vuol dire che tu, la tua moglie e i tuoi figli siete rapiti. La casa rimane vuota, perché quando Gesù ritornerà, prenderà la sua chiesa, vuol dire che lui non toccherà la terra, tutti saranno rapiti. E quelle che andranno con lui, le case che saranno sulla terra, rimanerà vuota. E se tu avevi dei figli che non erano convertiti, loro rimaneranno in questa casa. Ma senza questa casa rimanerà vuota. E che cosa accadrà? Nel millennium noi ritorneremo su questa terra. E tu stai dicendo: ma la mia casa che avevo lasciato lì, no, sarà le altre persone a abitare in questa casa, ma rimanerà sempre finché il giudizio finale inizierà.
dove tutte le cose saranno giudicate e Dio inizierà di nuovo questa terra. E noi, come figli di Dio, dobbiamo sempre ricordarci le chiavi della vita eterna che Dio ha stabilito per noi. Io sono la vite, voi siete i tralci. Questa Gesù sta parlando di un albero dove noi vediamo le tralce e noi vediamo che la vita è il centro dell'albero dove noi riceviamo tutto. Guarda che Gesù ha detto che senza di me nella vostra vita, nella vostra storia, voi non potete fare nulla. Guarda che ogni cosa che noi possiamo, come i pagani fanno, godono le cose di questa terra, fanno tante altre cose nella questa vita, si sistemano le cose, hanno tanti progetti, ma questi progetti sono realizzati perché noi vediamo tante, come possiamo dire chi ha fatto questo palazzo non aveva Gesù Cristo, ma con l'intelligenza che ha acquisito in questa terra l'ha fatto. Ma questa cosa un giorno finirà, non avrà più l'impatto, non avrà più un'importanza, perché tutto quello che noi facciamo qua, senza sapere che noi siamo passaggero, ogni cosa che tu fai, lascia che Cristo possa regnare nella tua vita, lascia che lo Spirito Santo possa abbondare nella tua vita e il tuo futuro sarà potente. È questo che Gesù sta dicendo, che l'indicazione della vita che noi stiamo vedendo qua è soltanto la nostra. Sapere chi sei tu, dove sei, dove tu stai andando e che cosa sarà l'eternità per te. Ognuno di noi dobbiamo sempre riflettere. E noi stiamo toccando sempre la realtà della Pasqua che stiamo già continuando per andare a vedere il Pentecoste. Vuole che l'arrivo dello Spirito Santo dopo la Pasqua, 50 giorni dopo, arriverà la Pasqua. Come Gesù, come Dio aveva stabilito delle leggi, ha detto che questa festa dovete festeggiarlo in tutte le generazioni. Ci sono delle feste che Dio ha voluto, anche se Israele non c'è più, ma Dio ha voluto affinché noi possiamo ricordarci di questa festa e che noi festeggiamo una libertà spirituale, perché la Pasqua è una libertà per Israele, la Pasqua è una libertà per noi, sapere che qualcuno è morto per noi per darci la vita. E così ognuno di noi, nella nostra vita, nella nostra storia, dobbiamo sempre ricordarci delle cose importanti, delle cose che sono legate alla nostra vita, delle cose che cambierà tutte le cose, perché sono delle cose che sono legate alla nostra vita. Io sono la vite, voi i tralci. Chi rimane o chi dimora in me e io in lui fa molto frutto. Come abbiamo sentito qua, la mia moglie ha ripetuto frutto, e noi dobbiamo sempre ricordarci. Gesù ha detto chi dimora in lui, e se noi dimoriamo in lui e lui in noi, allora noi possiamo dare frutto. Vuole che se Cristo rimane nella tua vita, come le persone sapranno che Cristo rimane nella tua vita? Il tuo modo di guidare la tua vita. Noi vediamo la follia che c'è nel mondo. Il mondo vive senza sapere che arriverà un giudizio su questa terra, che la terra finirà, che tutte le cose passeranno. E noi viviamo come delle persone che non hanno un futuro. Le persone vivono, mangiano, muoiono e così via. Ma noi sappiamo che dopo la nostra morte c'è un'altra vita. E così Gesù Cristo sta dando la chiave della tua vita, della mia vita, che senza di Lui, senza avere un fondamento di Cristo, senza avere ricorso in Lui, senza credere in Lui, la tua vita sulla terra non ha, come si dice, non vale nulla. Tante persone nella loro generazione sono passati, hanno vissuto e dopo questa sono finite la loro vita. Non dobbiamo noi finire come loro. Vuol dire che dobbiamo avere un ricorso, dobbiamo avere un sostegno, e il sostegno della nostra vita è Cristo Gesù. Amen. Non ho sentito bene. Amen.
il sostegno della tua vita. La cosa più importante che tu puoi avere è avere Cristo nella tua vita. E io quando leggo questo dico, Signore, tu non soltanto che tu hai Cristo, tu hai scritto, ma tu hai ragione. Gesù Cristo ha ragione nel sapere che se tu non ti manca la sorgente della vita, se ti manca Cristo, ma com'è sarebbe la tua vita? Lo sai, tu mangerai, tu costruirai, tu farai tanti palazzi, ma la finalità della tua vita che cosa sarebbe? Io penso sempre, ho detto, ma Signore, aiuta che la Chiesa possa capire a te, possono crescere, possono abbandonare i peccati, impegnarsi a conoscere la tua volontà, perché l'eternità vale di più della realtà che noi stiamo vivendo. Sistema la tua vita. Gesù ha detto che chi dimora in me, chi dimora in me, questa è la chiave. Dimorare in Cristo Gesù. Come io, come un cristiano, deve dimorare in Cristo Gesù. Come sarebbe la mia vita? Dimorare, vi ho sempre detto, una persona che ha comprato una casa. Tu compri una casa e tu dimori. Questa casa è tua perché tu l'hai comprata, è la tua casa. E Gesù sta dicendo, chi dimora in me, vuol dire che quando tu vai a vivere in questa casa, se tu dimori in questa casa, allora tu dimori in me. Vuol dire che la casa tua è un dimore che tu devi vivere, è la vita che tu passerai lì. I muri conosceranno a te, i bagni conosceranno a te, dove tu passerai, perché la casa ti conosce, perché è un luogo che tu dimora. È un luogo che tu stai passando tutto il tuo tempo. La televisione, tu sarai sempre lì in questa casa. Tu puoi uscire, fare tanti giri, alla fine tu ritornerai per dormire nella tua casa, perché è il luogo del tuo dimore. E Gesù sta dicendo, se tu dimora in me, vuol dire che se tu rimani nella mia presenza, nella mia casa, allora io, anche Gesù, dimorerà in te. Perché se tu in questa casa io non ci sono, non ci sarà vita. Una casa senza Cristo è una casa, è come se tu non è più la tua casa, ma tu è come se tu stai affittando una casa che un giorno tu devi lasciare questa casa e tu girerai sempre, ma Dio vuole darti una stabilità, una cosa sicura, una cosa tua. Se tu dimora in me e che io dimoro in te, tu darai molto frutto. Amen. Molto frutto. Gesù non sta dicendo che tu darai frutto, ma Gesù sta dicendo che tu darai molto frutto. Perché molto frutto? Perché tu nella tua vita con Gesù Cristo tante cose accadranno. E noi dobbiamo sapere l'importanza senza Cristo nella tua vita c'è la condannazione. Senza Cristo nella tua vita c'è il peccato che rimane. Senza Cristo nella tua vita tu sei già giudicato. Senza Cristo nella tua vita c'è l'inferno che ti aspetta. Senza Cristo nella tua vita tu non hai un futuro. Lo sai, le persone quando hanno un problema non sanno dove aggrapparsi. O vedranno i nonni, o vedranno i padri, o vedranno la sorella, o vedranno una persona, non sanno a chi aggrapparsi e sono pronti a esplodersi perché non hanno una persona per riempire il vuoto che hanno. Perché Dio nella sua volontà, quando l'uomo ha peccato, si è creato un vuoto nel tuo cuore che noi ogni tanto cerchiamo a riempirlo facendo il bene, giriamo, ma Dio sta dicendo qua che se tu, figlio mio, figlia mia, rimani in me e che io rimano in te, tu porterai molto frutto, perché senza di me non potete fare nulla. Amen. Senza Gesù non possiamo riuscire a affrontare le realtà di questa vita.
Il mondo c'è l'oppressione, voi dovete sapere che l'oppressione esiste. Satana opprime le vite, opprime le famiglie, viene a creare problemi, difficoltà, l'impossibilità e noi siamo lì, stiamo cercando un aiuto, mentre che la risposta c'è già. Senza di me voi non potete fare nulla, ma con Cristo possiamo fare tutto. Ma Lui ha bisogno che noi possiamo dare frutto. Così andiamo a leggere questo versetto. Per dare frutto, che cosa dobbiamo fare? Giovanni 12, versetto 24. Che cosa dice Giovanni 12, versetto 24? 12, 24. Che cosa dice la Bibbia? In verità vi dico, sì, il chicco o il chicco di grano caduto in terra non muore, rimane solo, se invece muore produce molto frutto. Vediamo ancora la stessa cosa. Se muoio produce molto frutto, se non muoio non produrrà frutto. Senza di me non potete fare nulla. Se voi non dimorate in me e che io non dimoro in voi, non potete dare molto frutto. E questa è la chiave. La vita cristiana che noi abbiamo, se dobbiamo andare avanti, dobbiamo riconsiderare sempre le nostre vite. Vedi la tua vita, vedi il tuo futuro, vedi che cosa tu hai scelto nella tua vita. Dove tu vuoi fare, che cosa tu vuoi fare nella tua vita. Sono delle cose molto importanti che ognuno di noi dobbiamo riflettere. Tu devi riflettere per la tua vita, per le cose che sono legate alla tua vita. La Bibbia dice qua, se un chicco di grano, se un grano non cade a terra, non può dare frutto. Vuol dire che se cade a terra deve prima morire. E noi stiamo ritornando sempre, perché di qua Gesù parlava già della sua morte e della sua resurrezione. Sempre ritorniamo nella realtà della Pasqua. Morte e resurrezione. Lui è morto, ha portato tanto frutto. E noi, Gesù sta chiamando a noi, nella tua vita, se tu devi dare frutto, dentro di te tu devi morire. La morte vuol dire che la separazione di tutte le cose che non appartengono a Cristo nella tua vita. Nel passato le persone ti hanno conosciuto che tu ti arrabbiavi sempre. Basta che accade una cosa, tu ti arrabbi a casa, ti vedevano una persona dura, una persona che era sempre lì, ti arrabbiava. Perché era il tuo carattere, era il tuo modo di vivere. Ma una persona morta, una persona cambiata dentro, una persona che si vede i cambiamenti, che una persona che gridava, che parlava, ma adesso è diventato gentile. Amen. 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 Abbiamo la gioia? Dobbiamo essere gentili. Amen. Perché queste sono le frutti che Dio vuole. Una persona, se tu non muori, una persona cristiana per dare frutto deve prima morire. Perché la natura umana non accetta. Lo sai, noi siamo più orgogliosi. Quando accade una cosa tu vuoi fare sempre vedere che tu sei. Ah, io sono grande. Ah, quella cosa tu non devi farlo. Perché tu vuoi sempre fare vedere che tu sei. L'orgoglio non ci lascia. L'orgoglio ti accompagna in questa terra. Ma una persona che è morta nel suo orgoglio è una persona diversa. È una persona umile, una persona che dà frutto, una persona che ha Cristo è una persona diversa, perché se Cristo è in te, tu morirai e tu darai frutto agli altri. Le persone non giudicheranno Cristo a causa di te. Lo sai, tante persone pagane giudicano Cristo a causa di noi. Che noi, Gesù ha detto, noi siamo questa lampada che non deve essere messa sottoterra, ma deve essere messa nella montagna dove tutti devono guardare. Noi siamo l'esempio di questa terra. Amen. Gesù ti ha scelto a noi. E questa è la cosa più importante. Dobbiamo morire a noi stessi per dare vita.
Cristo è morto fisicamente, ma Gesù non ci sta chiamando di morire fisicamente. Lui sta dicendo, quando tu devi morire, vuol dire che il peccato che ha regnato nella tua vita, la rabbia, il peccato che tu non riesci a abbandonare, tu devi pregare e prendere autorità di dire basta peccato, non ti voglio più nella mia vita, rabbia, non ti voglio più orgoglio, non ti voglio più nella mia vita, io ho scelto Gesù Cristo, amen. Perché lui ha detto senza di me, se tu devi cambiare con la tua propria forza, non riuscirà mai. Mai non riuscirà mai. Io mi ricordo sempre di questa guardiani da quando eravamo ancora nel mio paese, c'eravamo un guardiani che lui ha detto Luis, perché lui mi vedeva andare in chiesa, tutto questo, mi ha detto Luis, io voglio lasciare la sigaretta, non voglio più la sigaretta. Io ho detto tu sei sicuro? Sì, io non voglio più di questa. Lui voleva farlo, aveva visto il desiderio, ma come lui non voleva le cose di Dio, ho detto allora forza, abbandonalo, almeno sarà il primo passo che tu potrai fare. E ho visto che lui ha detto no, non toccherò più la sigaretta, l'ha abbandonato, l'ha lasciato con la sua forza e ha detto no, non toccherò più. Primo giorno, secondo giorno, dopo 5 giorni, e mentre che passavo a casa l'ho visto fuori che non soltanto non aveva i soldi per comprare la sigaretta, ma andava a cercare le sigarette che le persone hanno buttato e è andato a prenderlo. Tu vedi come una persona diventa schiavi delle cose che tu sei. Schiavi, tu stai dicendo che tu vieni qua, tu loda Dio, Signore tu sei buono, tu sei grande, noi ti vediamo lodare, glorificare Dio, ma la tua vita nascosto, la vita che tu stai vivendo, questa vita che tu sei, è una vita con Cristo o fuori di Cristo? Sono delle cose molto importanti. Senza Cristo noi possiamo fare tutte le cose, ma Dio ti sta dicendo la vita che tu hai, la vita nascosta da solo quando tu vivi con le persone della tua famiglia, con i tuoi amici, con gli amici di lavoro, con tutti loro, come è la tua situazione. Le persone ti hanno conosciuto una persona sempre arrabbiata, ma questa persona che hanno conosciuto da tanti non ha fatto passo con Cristo, non è morto dentro di sé. Morire vuol dire che questa cattiva modo di vivere che tu aveva cambia, ma tu non potrai cambiarlo da solo. Gesù ha detto senza di me voi non potete fare nulla, ma con me le cose cambieranno, amen. Con Gesù ogni cosa è possibile. Lui ha detto con me ogni cosa è possibile. Se tu credi che questa vita passata, questa vita che io sento dentro di me è una vita che è piena di rancore, allora prendilo. Perché dobbiamo sempre ricordarci che un cuore ferito ferisce. Se tu sei ferito dentro di te, non avrai la pace con gli altri. Cercherà sempre a offendere loro, cercherà sempre a reagire, cercherà sempre a difenderti. Ci sono delle persone così perché dentro di loro hanno tante ferite dentro che rimangono, non riescono ad avere la pace perché dentro ci sono tante cose che sono dentro. Ma Gesù sta dicendo qua, se tu non muori dentro di te, non può produrre il frutto. Gesù vuole vedere il frutto nella nostra vita. Un cristiano non può essere cristiana senza dare frutto. Non può dire che tu appartieni a Gesù, perché tu puoi appartenere a una chiesa. Sì, tu sei cristiano del nome soltanto, le persone conoscono, lui va in questa chiesa, è un cristiano di nome, ma dentro di te sei cambiato? Dentro di te vivi Gesù o dentro di te tu sei fuori? Dentro di te tu vivi ancora nei peccati che tu non riesci ancora a abbandonare. Che cosa domina la tua vita? Che cosa regna nella tua vita che tu fino adesso non riesci ancora a lasciare?
Gesù sta chiamando a te stamattina per dire: figlio mio, figlia mia, io sono pronto a aiutarti. Morire vuol dire che prendi una decisione. Morire è un stato, vuol dire che tu, è come tu abbandona una cosa. Morire è una decisione. Signore, io non voglio più di questa. Io prendo la decisione nel nome di Gesù Cristo a mandare lo spirito dell'ira, lo spirito della collera, del rancore, tutto l'orgoglio. Signore, io non voglio più di questa nel nome di Gesù Cristo. Io voglio la pace con i miei vicini, io voglio la pace nella mia famiglia. Io non voglio più essere questa persona che le persone vedono sempre male. No, tu puoi essere l'esempio, tu puoi essere portatore di Cristo, perché le persone hanno bisogno di vedere Cristo in te. Il frutto che Cristo vuole vedere è il cambiamento che tu avrai nella tua vita. Come tu vivevi nel passato, oggi tu sei diversa. Se le persone vedevano che lui almeno quando veniva a un punto era tranquillo, sì, ma tu puoi essere qualcuno quando tu vieni, tu passi lì, tu vuoi sempre farti vedere che tu sei. Anche se tu non ci sei, ma tu vuoi sempre vedere che tu ci sei. Facciamo attenti nel nostro modo di vivere. Perché se noi manchiamo la strada di Cristo, la vita che noi abbiamo è una vita che finirà un giorno. Dobbiamo rimanere con Cristo. Gesù Cristo ti aiuterà. Se tu non riesci, ci sono delle cose nella tua vita che tu non riesci ad andare avanti, ci sono delle situazioni che tu non riesci a togliere, chiama, dice: pastore, vieni, preghiamo insieme, io voglio togliere questo peccato mi sta disturbando, non voglio andare all'inferno per questo peccato. Dovete sapere, un peccato che lega la tua vita, anche se tu fai tante 100 cose buone, se c'è un peccato che lega la tua vita, questo peccato ti impedirà di entrare nel regno dei cieli. Sono delle cose molto importanti e noi che siamo figli di Dio ignoriamo, lasciamo, non vogliamo morire. Noi siamo cristiani, ma a casa nostra, nella nostra vita, le persone non vedono questa realtà spirituale. E vi ho sempre detto, per sapere che se tu sei cristiana, chiedi alle persone con chi tu vivi a casa tua. Chiedi a loro: io sono cristiano. E tu guarderai loro e tu non devi arrabbiarti. Amen. Amen. Chiedi senza arrabbiarti. Ho detto: io ti sto chiedendo, per favore, dimmi, non voglio arrabbiarmi, ma dimmi, io sono cristiana o no? Non lo so se tu salterai o tu, anche se tu hai detto che non mi arrabbierai, ma quando tu sentirai le cose che le persone ti diranno: wow, io sono questa. Sì. Quando tu entri, hai sempre la funcio. Ma come mai? Sì, tu sei così, tu sei così, tu sei così. No, non è vero. Sì, perché io ho bisogno di morire. Amen. Se tu devi chiedere alla persona, tu devi pregare anche, perché tu vuoi cambiare, tu vuoi migliorare la tua vita. Non devi prendere male quando una persona ti dice come tu sei. Tu dici: tu hai detto questo, allora io devo migliorare, io devo cambiare questo atto della mia vita che non glorifica Dio e diventa un impedimento per gli altri. Sono delle cose molto importanti. Cambia la tua situazione. Senza Cristo noi non possiamo entrare nel suo regno. Senza dare frutto vuol dire che una persona che dentro di sé è morto e inizia a dare. Lo sai, una persona che non è morto, si deve amare una persona, ti amerà finché tu non lo fai del male. Io posso sopportare, aiutare a te, ma il giorno che io sentirò che tu hai parlato male di me, allora di là la mia relazione con te è finito. Perché non sei ancora morto. Perché il giorno che tu morirai, tu capirai che Cristo fino adesso ti accetta, ti sta perdonando per tutte le cose che tu stai facendo. E questo dobbiamo fare attenta. La nostra vita deve essere collegata a Cristo. Gesù Cristo è il centrale della nostra vita, è l'albero primario che noi siamo attaccati a Lui. Lui è la vita
la vite che abbiamo letto lì. E noi siamo i tralci. La Bibbia dice che se tu non rimani attaccato a Lui, il tralcio sarà tagliato dal Padre mio. Dio verrà a tagliarlo. Perché tu devi portare frutto. Il tralcio non può essere lì legato all'albero senza dare frutto. L'albero almeno, il tralcio almeno diventerà secca. E se il tralcio diventa secca, allora non è più degno di rimanere nella vita. E noi dobbiamo fare attenti nella nostra vita. La vita con Cristo è una vita di sacrifici. Dobbiamo sacrificare. Gesù Cristo ha sacrificato la sua vita, ha detto sì, io ho sacrificato la mia vita e voi. Ognuno di noi dobbiamo portare la nostra croce. Vedi la tua vita. La cosa più importante è sapere la tua eternità. Io non voglio, come ho sempre detto, parlare, spiegarvi le cose di Dio e alla fine mancare lo scopo di entrare nel suo regno. Che cosa tu hai servito? Tutto il tempo, che cosa tu hai fatto di questo? Mancare l'eternità. Io ti sto indirizzando verso l'eternità dove c'è Gesù Cristo. La vita che noi abbiamo iniziato qua, dobbiamo finirlo in paradiso. E noi per entrare nel paradiso dobbiamo morire a noi stessi, perché la gloria di Dio si manifesta in noi. Se noi non moriamo, siamo ancora peccatori, non arriveremo a entrare nel suo regno. Le cose del cielo sono quelle che noi abbiamo. Vedi la tua vita, vedi le cose che non funzionano, prega. Gesù è sempre con noi. Lui ha detto: io non ti lascerò, non ti abbandonerò, io ti accompagnerò in questa vita. E così lui ha detto: senza di me voi non potete fare nulla, ma con me è possibile di avere la gioia, con me è possibile di abbandonare questa rabbia, con me è possibile di vivere una vita stabile, con me è possibile perché nel mio nome ogni cosa si sottomette. Con Gesù ogni cosa è possibile. Amen. Acclamiamo forte il nostro Gesù Cristo. Alleluia. Mettiamoci in piedi per favore. Alleluia. Lui è il nostro Dio. Ogni cosa è sottomesso a Lui. Jesus. Glorioso è il nostro Dio. Alleluia. Lui è qua. La sua grazia è qua. Gesù Cristo.